es un quadro del cane seduto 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 guardate come si svana dimmi la verità vieni più qua mettete ecco es es qua seduto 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 fermo lì è fermo dimmi la verità l'inter è una bella squadra seduto la juve fa schifo sì sono d'accordo con te ma l'inter perde il campionato ah ok amore per te invece che dici seduta l'inter è una grande squadra guardiamo questi cani se sono abbastanza ideisti sono i juventini che si svegliano come un mozzetto cuccia cuccia seduto lì fermo nel chat degli youtuber stanno mandando fermo fermo ecco l'osso fermo seduto seduta fermo ecco lì fermo eh non ti muovere fermo lì seduto si ricomincia seduto fermo non ti muovere fermo fermo peppa vieni fermo peppa vieni ahhh Un'altra cosa bella